Non ho come spiegarvelo, cioè il mio cane si è chiuso dentro la macchina con le chiavi appese Cioè ha appiggiato il pulsante di chiusura della smart E si è chiuso E' beata lì dentro Ora è? Coffee? Vieni, vieni Risali di nuovo qui? Come hai fatto poco fa quando ti sei chiusa, brutta baffarna Vai, vai Il biscotto, vieni qua Coffee, buttare Chi è? Ti è caduta dentro? Ti è caduta dentro? Non viene manco se noi ci abbassiamo Coffee Del biscotto, coffee Entrala, entrala Tutta fino là sopra Vai, vai, vai Vieni, buona ricetta tua Troppo gratila Monellissima bellissimo